Ciao bambini, oggi vi racconterò la storia, è una leggenda palermitana, Cola Pesce. Una volta a Messina c'era una madre che aveva un figlio di nome Nicola, ma che tutti chiamavano Cola, che se ne stava a bagno nel mare mattina e sera. La madre a chiamarlo dalla riva: Cola, Cola, vieni a terra, che fai? Non sei mica un pesce! E lui a nuotare sempre più lontano. Alla povera madre veniva il torcicollo a furia di gridare. Un giorno la fece gridare tanto che la poveretta, quando non ne poté più di gridare, gli mandò una maledizione: Cola, che tu possa diventare un pesce! E si vede che quel giorno le porte del cielo erano aperte e la maledizione della madre andò a segno. In un momento Cola diventò mezzo pesce, mezzo uomo, con le dita palmate come un'anatra e la gola da rana. In terra Cola non ci tornò più e la madre se ne disperò tanto che dopo poco morì di crepacuore. La voce che nel mare di Messina c'era un uomo mezzo pesce, mezzo uomo, arrivò fino al mare, fino al re, e il re ordinò a tutti i marinai che chi vedeva Cola pesce gli dicesse che il re gli voleva parlare. Un marinaio andando in barca al largo e se lo vide passare vicino nuotando. Cola, gli disse, c'è il re di Messina che ti vuole parlare. E Cola Pesce subito nuotò verso il palazzo del re. Il re, al vederlo, gli fece buon viso. Cola Pesce, gli disse, tu che sei così un bravo nuotatore, dovresti fare un giro tutto intorno alla Sicilia e sapermi dire dov'è il mare più profondo e cosa si vede. Cola Pesce ubbidì e si mise a nuotare tutto intorno alla Sicilia. Dopo un poco di tempo fu di ritorno. Raccontò che in fondo al mare aveva visto montagne, valli, caverne e pesci di tutte le specie, ma aveva avuto paura solo passando dal faro, perché lì non era riuscito a trovare il fondo. E allora Messina, su che cosa è fabbricata? Chiese il re. Devi scendere giù e vedere. Dove poggia? Cola si tuffò e stette sott'acqua un giorno intero. Poi ritornò a galla e disse al re: Messina è fabbricata su uno scoglio e questo scoglio poggia su tre colonne, una sana, una scheggiata e una rotta. Oh, Messina, Messina, un dì sarai meschina. Il re restò assai stupito e volle portarsi Cola Pesce a Napoli per vedere il fondo dei vulcani. Cola scese giù e poi raccontò che aveva trovato prima dell'acqua fredda, poi dell'acqua calda e in certi punti c'erano anche sorgenti d'acqua dolce. Il re non ci voleva credere e allora Cola si fece dare due bottiglie e le andò a riempire, una di acqua calda e una di acqua più fredda. Ma il re aveva un pensiero che non gli dava pace, che al capo del faro il mare era senza fondo. Riportò Cola Pesce a Messina e gli disse: Cola, devi dirmi quanto è profondo il mare qui al faro, più o meno. Cola calò giù e ci stette 2 giorni, e quando tornò su disse che in fondo non l'aveva visto perché c'era una colonna di fumo che usciva da sotto uno scoglio e intorbidiva l'acqua. Il re, che non ne poteva più dalla curiosità, disse: E gettati dalla cima della torre del faro. La torre era proprio sulla punta del capo e nei tempi andati ci stava uno di guardia e quando c'era la corrente che tirava suonava una tromba e issava una bandiera per avvisare i bastimenti che passassero al largo. Cola Pesce si tuffò da lassù in cima. Il re ne aspettò due, ne aspettò tre, ma Cola non si rivedeva. Finalmente venne fuori, ma era pallido. C'è Cola? Chiese il re. C'è che sono morto di spavento, disse Cola. Ho visto un pesce che non solo nella bocca poteva entrarci un intero bastimento. Per non farmi inghiottire, mi sono dovuto nascondere dietro una delle 3 colonne che reggono Messina. Il re stette a sentire a bocca aperta, ma quella maledetta curiosità di sapere quant'era profondo il faro non gli era passata. E Cola. No, maestà, non mi tuffo più, ho paura. Visto che non riusciva a convincerlo, il re si levò la corona dal capo,
tutta piena di pietre preziose che abbagliavano lo sguardo, e la buttò in mare. Vai a prenderla, Cola. Cosa avete fatto, maestà? La corona del regno. Una corona che non ce n'è un'altra al mondo, disse il re. Cola, devi andare a prenderla. Se voi così volete, maestà, disse Cola, scenderò, ma il cuore mi dice che non tornerò più su. Datemi una manciata di lenticchie. Se scampo, tornerò su io. Ma se vedete venire a galla le lenticchie, è segno che io non torno più. Gli diedero le lenticchie e Cola scese in mare. Aspetta, aspetta. Dopo tanto aspettare, vennero a galla le lenticchie. Cola Pesce s'aspetta ancora che torni dall'abisso con la corona del re. Ciao bambini, alla prossima storia!